Bentornati sul canale, dalla Fara e da Fuz. Oggi parliamo del Geiretings, l'Assemblea delle Lance, l'organo elettivo e di approvazione del governo longobardo. Come sempre, bentornati sul canale. Un ringraziamento a chi si è già iscritto, ha già cliccato la campanellina e ha messo mi piace al video, e un ringraziamento a chi lo farà. Vi ricordo che se voleste supportare la Fara nel suo operato vario e non solo i nostri video qui su YouTube, in descrizione trovate come diventare abbonati o Patreon. Ricordo per gli abbonati ai Patreon che vedranno questo video fra sabato e domenica che domenica lungo il corso della giornata saremo di nuovo presenti al Castrum Artenie, cioè al castelletto di Artegna, già Castrum Longobardo, citato da Paolo Diacono, per raccontare i Longobardi accanto ai reperti scavati proprio sul colle del Castrum. Detto questo, veniamo all'argomento di oggi. Esiste nella legislazione longobarda e anche nell'immaginario degli appassionati un'istituzione molto particolare, il cosiddetto Geiretings, composto da due parole, la prima che va a indicare lancia e la seconda che va a indicare assemblea, che si può quindi tradurre come assemblea delle lance o per estensione come assemblea degli uomini liberi, in un contesto in cui, come quello del popolo longobardo, gli armati vengono identificati uno a uno con gli uomini liberi. Sì, ma cos'era questa assemblea delle lance? Cos'era questo Geiretings? Quale valore aveva e soprattutto quale importanza aveva nella gestione del Regnum Langobardorum? Era, come piacerebbe oggi descriverlo sicuramente ai canali un pochino più scandalistici, un governo occulto? Decisamente no. Stiamo parlando di una tradizione germanica, infatti questa seconda parte della parola, questo Tings, chiaramente collegabile col Ting di matrice nordica, pensiamo addirittura alle saghe islandesi molto tarde, ma anche al repertorio scandinavo o al contesto anglosassone, ecco quindi che è l'assemblea appunto degli uomini liberi, e gli uomini liberi sono gli armati. Abbiamo già visto che nel contesto longobardo la lancia ricopre una importanza particolare fra le armi, soprattutto un'importanza simbolica. È l'arma del dio Godan, probabilmente, se accreditiamo l'etimologia della famiglia dei Gunginghi, cioè ex genere Gungingus, cioè da Gugnir, la lancia che poi sarà anche di Odino, il frutto finale di questo archetipo divino che porterà appunto all'Odino scandinavo, passando dal Godan longobardo e dal Wodan sassone. Ecco quindi che la lancia è un'arma divina ed è anche un'arma regale, e lo è a lungo, ben oltre il periodo del mito, se pensiamo che ai tempi della successione di Liutprando, durante un suo periodo di infermità, viene nominato proprio col segno della lancia, cioè consegnandogli la lancia, il Deprando, suo nipote, come futuro re. Ora, Liutprando non la prenderà benissimo, rientrerà nelle sue funzioni, ma questo episodio ci racconta di come appunto la tradizione della lancia come arma regale, arma sacra, arma identificativa del re, fosse particolarmente viva nel contesto longobardo anche in una fase molto tarda. Di conseguenza, il fatto che il Ting dei Longobardi si chiami Geiretings, cioè assemblea delle lance, ha perfettamente senso. Ma qual era la sua funzione? Beh, esiste una tesi di laurea che vi lascio qui in descrizione che prova ad analizzare in maniera comparata proprio le varie assemblee del mondo germanico, e il punto su cui pare essere concorde analizzando le varie tradizioni è che questo genere di assemblee segnasse la grande differenza culturale fra il mondo germanico e la gestione della politica nel mondo tardo-antico romano. Tardo-antico romano, non fatemi paragoni con le origini, ok? Ecco quindi che ci troviamo di fronte a un'istituzione politica e sociale tipica del mondo germanico che viene declinata in vari modi. In questo studio vengono presi in esame ad esempio i riferimenti alle assemblee visigote, a quelle franche, a quelle sassoni, a quelle scandinave e poi al Geiretings longobardo.
Ecco quindi che ci troviamo di fronte a un fenomeno che, come tutti i fenomeni sociali, come tutti i fenomeni umani, come spesso noi diciamo per la religione, subisce delle evoluzioni. Se probabilmente in origine questa assemblea delle lance doveva effettivamente essere un luogo decisionale, probabilmente legato a un piccolo gruppo o a un gruppo medio-grande, ecco che nel contesto di regni strutturati diventa uno strumento fra i vari strumenti che permettono la legittimazione e l'affermazione dell'autorità regia. Sì, perché se noi immaginiamo un piccolo gruppo, un gruppo di armati, magari coeso, con le sue famiglie al seguito, è chiaro che un'assemblea dei capofamiglia che portano il loro voto, se vogliamo, ha una funzione comprensibile e anche applicabile. In un contesto di un regnum magari geograficamente esteso, con difficoltà di comunicazione, questo genere di assemblea non è più applicabile. E infatti già nel mondo franco vediamo che queste assemblee si differenziano, ce n'è per diversi gradi, dal grado più vicino alla corte regia fino a quello dei piccoli villaggi, dimostrando però una conservatività nella necessità di utilizzare le assemblee per le decisioni. Solo decisioni piccole devolute ad assemblee piccole, decisioni importanti come l'elezione di un re o l'entrata in guerra devolute ad assemblee di rappresentanti del ceto più elevato. Ecco quindi che siamo già di fronte a un contesto sociale molto strutturato, molto complesso, alla faccia di quegli detrattori del mondo germanico che li vogliono vedere come semplici barbari ricoperti di pelli. Le società sono diverse, le culture sono diverse, la complessità non sta solo nelle toghe. Detto ciò, nel mondo longobardo il Gairetings sembra diventare due cose parallelamente. Da un lato un'occasione di rimarcare, sottolineare e dimostrare l'autorità regia. I membri di questa assemblea sembrano essere divenuti i più importanti rappresentanti dei centri di potere del Regnum Longobardo. Si vede l'ombra del Gairetings fra quei anziani e quegli uomini importanti che riconoscono a Teodolinda, ad esempio, l'autorità per scegliere il nuovo re. Si riconoscono i membri del Gairetings reale, regale, nella appunto passaggio della lancia al nipote di Liutprando. Dovevano esserci poi chiaramente delle assemblee più basse legate all'amministrazione locale che forse a un certo punto iniziano anche a prendere un altro nome, ma noi questo non lo sappiamo. Nel diritto longobardo incontriamo il Gairetings in particolare in un contesto molto specifico. La parola ricompare più volte nelle leggi longobarde, tanto che a un certo punto diventa anche sinonimo di un certo tipo di fatto giuridico, probabilmente perché originariamente veniva deciso all'interno del Gairetings ed essendo una delle decisioni più frequenti poi per analogia diventa Gairetings, in particolare l'eredità e le donazioni. Ma leggiamo cosa ci dice l'articolo 386 dell'editto di Rotari. Il presente editto delle nostre disposizioni, che abbiamo composto con il favore di Dio, con il massimo zelo e con le massime veglie concesseci dalla benevolenza celeste, ricercando e ricordando le antiche leggi dei nostri padri che non erano scritte e che abbiamo istituito ampliando con pari consiglio e consenso con i principali giudici e con tutto il nostro felicissimo esercito, quanto giova al comune interesse di tutta la nostra stirpe, abbiamo ordinato che sia scritto su questa pergamena, esaminandolo attentamente e tuttavia riservandoci questa sola condizione di dover aggiungere a questo editto quanto ancora saremo in grado di ricordare, consentendolo la divina clemenza con un'accurata ricerca delle antiche leggi longobarde sia da noi stessi sia grazie a uomini anziani. E inoltre anche confermandolo con il Gairetings, secondo l'uso della nostra stirpe, in modo tale che questa legge sia stabile e sicura, perché nei nostri felicissimi tempi e in quelli futuri sia conservata in modo stabile e inviolabile da tutti i nostri sudditi. Ora, che l'editto di un re venga
confermato dal Gaeretings, in epoca storica, stiamo parlando di Rotary, siamo nel VII secolo, sicuramente non può fare riferimento a un'assemblea di tutti gli uomini armati dell'Exercitus Longobardo. Saluti da Zelda. Di conseguenza, questo Gaeretings doveva essere già qualcos'altro, una rappresentanza dei duchi, una rappresentanza delle figure importanti di palazzo. Pensiamo all'evoluzione del marfais, lo scudiero che poi diventa maresciallo nella nostra lingua romanza, ma che in origine era ad esempio il nipote di Alboino, Gisulfo, primo duca d'Italia, primo duca di Cividale, marfais di Alboino, oppure i iudices o altre figure, magari i Gastaldi, non ne abbiamo idea. Sicuramente questo Gaeretings, il Gaeretings che accanto al re approva le leggi, che il re stesso fa scrivere ispirandosi alle tradizioni e alle consuetudini, le cavarfide degli antichi, degli anziani, ecco che questo doveva essere sicuramente un'assemblea composta da un'elite. Non poteva essere più l'assemblea di tutti gli uomini liberi. Forse lo era stata nel momento della migrazione magari, dove i rappresentanti delle fare partecipavano al Gaeretings. Forse in quel momento, come nella storiografia ottocentesca e prima novecentesca viene spesso rimarcato, l'approvazione di qualcosa veniva sancito dal percuotere gli scudi con le lance, da qui il nome. Sono suggestioni estremamente affascinanti, ma ovviamente non sappiamo nulla con certezza. Quello che sappiamo è che questa istituzione, probabilmente genuinamente originale del mondo germanico, legata a quell'evoluzione che abbiamo già visto in altri video, in cui a un certo punto, durante il periodo delle migrazioni e nel periodo immediatamente precedente, quando cioè le bande di guerra con i loro capi diventano dei fulcri di aggregazione della popolazione, ecco che in quel contesto queste assemblee di armati diventano probabilmente il modo più logico per decidere le cose. E progressivamente la figura del capo, che sia duca o che sia re, abbiamo già visto che nel mondo germanico si caratterizza per una fedeltà personale del capo e dei suoi sottoposti, in un continuo scambio di doni e di prestazioni. Ricordate la questione del donatore di bracciali, del frangitore di anelli, del signore degli anelli? Ecco, questo tipo di figura chiaramente in un'assemblea di altri uomini armati che a lui sono sottoposti mostra la propria autorità e gli viene riconosciuta se ovviamente ne ha gli strumenti, quindi la forza militare, la ricchezza e la lungimiranza riconosciuta. Allo stesso modo, in una fase più tarda, probabilmente questo Gaeretings diventa un'assemblea dei principali ruoli apicali del Regnum, che però fanno la stessa cosa, svolgono la stessa funzione. Il re che chiama? Non lo sappiamo. Il Gaeretings per assistere a una sua decisione, come quella dell'editto di Rotary, e sottoscriverla, oppure il Gaeretings che si riunisce spontaneamente per approvare l'elezione di un re, ecco che doveva appunto essere composto da duchi, gastaldi, marfais, figure di alto rango. Allo stesso modo, nei livelli più bassi della popolazione, probabilmente assemblee territoriali si svolgevano allo stesso modo, magari sotto la guida dei signori locali, intesi come duchi nella dimensione ducale o più piccola come gli skuldasci. Particolare interessante di tutta la questione del Gaeretings e delle assemblee popolari è il fatto che a un certo punto la parola passi a indicare appunto alcuni elementi proprio di oggetti legislativi, probabilmente perché proprio in queste dimensioni ridotte, quelle magari legate all'abitato, al villaggio, alla fara o al contesto territoriale ristretto, l'approvazione di successioni di donazioni avveniva tramite originariamente l'approvazione dell'assemblea locale, sempre forse chiamata Gaeretings o riconosciuta in questa, e quindi poi a un certo punto tutte queste diventano Gaeretings per passaggio di significato. Il nome dell'assemblea viene passato all'atto che più spesso questa assemblea approva, soprattutto nel piccolo territorio. Siamo quindi di fronte a una oligarchia rappresentativa, se volete, del mondo germanico, in particolare nel periodo del Regno d'Italia, del periodo in cui i Longobardi conquistano
e comandano sull'Italia. Un periodo in cui abbiamo visto, ad esempio, come rispetto alla primissima parte del regno, quella di Alboino, di un regno ancora tribale, con un re tribale, e poi quelle successive al periodo dell'anarchia, che invece vanno a delineare un regno più strutturato, più legiferato, che porterà appunto all'editto di Rotary. Ecco che probabilmente proprio in questo passaggio fra il re tribale e il re alto medievale possiamo vedere anche il passaggio fra il Gaeretings dell'Exercitus e il Gaeretings dell'oligarchia del regno, declinata poi nelle singole realtà locali. Siamo quindi di fronte a una democrazia ante litteram? Sicuramente no. Siamo di fronte però al residuo di un modo di prendere le decisioni che oggettivamente metteva sullo stesso piano, o quasi, gli armati, quindi l'élite della popolazione? Probabilmente sì. Infatti, nella successiva evoluzione delle monarchie europee, che tenderanno progressivamente a depauperare le assemblee del loro potere, il tentativo sarà appunto quello di far accrescere l'autorità regia a sfavore di quella dell'assemblea. Ma ancora in questo momento, nel VII secolo, alla fine del VI e poi nell'VIII, probabilmente queste assemblee in realtà erano al contempo un modo per affermare l'autorità del re e una scommessa che il re doveva fare. Richiamare il Gaeretings, magari per approvare una legge, per approvare la discesa in guerra, doveva essere veramente una scommessa, e quindi forse veniva fatto solo quando il re era sicuro di vincere. Mi spiego, ci troviamo in un'assemblea teoricamente di pari o semipari. I duchi, soprattutto i duchi che magari fanno parte di quella cerchia ristretta che ha voce in capitolo nella scelta dei re quando si scelgano, o nell'appoggio dei re quando avvengono per altre vie, ecco che è pronta a far pesare il valore della propria opinione. Se quindi il re, ad esempio, per assurdo, richiedesse l'approvazione del scendere in guerra contro i vicini franchi e non la ricevesse, al di là della mancanza ovviamente della mossa militare, che probabilmente il re voleva fare per un motivo specifico e quindi viene a mancare, fa anche decadere buona parte dell'autorità del re, perché questo re, che ancora non è un re medievale, non è più un re tribale, ma deve strutturare la sua autorità anche sul rapporto individuale con gli altri duchi, nel momento in cui questo rapporto venisse mostrato come deficitario all'interno di un Gaeretings in cui lui non ottenesse il favore dell'assemblea, verrebbe appunto declassato a un re senza autorità o con poca autorità. È quindi un'istituzione interessantissima, probabilmente un genuino prodotto della cultura germanica, in particolare probabilmente di quella cultura germanica sviluppatasi nel Barbaricum intorno alle bande di guerra, ai capi di queste bande di guerra e alla gestione interna all'elite dei guerrieri, e poi traslata a intere popolazioni che però su questo modello, cioè di bande di guerra in movimento con famiglia, seguito e servitori, all'inizio definivano la loro stessa esistenza, e che poi nel momento in cui stanziati all'interno dei confini dell'antico impero e progressivamente assimilati ai sistemi legislativi di tradizione romana, mantengono nell'assemblea però il momento di riconoscimento dell'autorità regia e delle sue azioni più strutturate. Bene, speriamo di avervi interessato, ci vediamo alla prossima, fateci sapere nei commenti temi, argomenti, domande, approfondimenti che volete sul mondo longobardo, e mandi!